palloncini se si alza il vento sono il primo a volare come i palloncini delle fiere di maggio gli spilli non mi bucano non li sento nemmeno più al filo non si aggrappa nessuno tranne te alzati con me rosa di febbraio togli le spine e così farò io quelle ancora un po ci fiaccano non li senti più te non li vedo più e te se ti alzi con me diventiamo grandi lasciamo agli altri le meschinità e tutti i calcoli sull'oggi e sul domani agli schiavi le gabbie alle anime pure l'infinità se trovi del rosso sulle tue scarpe quello è mio e nonostante il fango di questo tempo così piccolo per noi siamo leggeri come le foglie di un cinque baloba tagliati in due come loro ma non divisi la luce ci accarezza e ci rende da un lato più scuri e dall'altro più chiari con venature in rilievo e quando si alza il vento ci agitiamo mostriamo l'abisso e l'apogeo veloci e rapidi che a vederci da lontano sembriamo fare ciao ciao con le nostre mani facciamo ciao ciao con le mani ora insieme tagliati ma non divisi tra l'abisso e l'apogeo tra il sonno e l'infinità rinasciamo dove il nero incontra il blu ancora e ancora una volta senza funerali e senza battesimi confusi in mezzo ai palloncini buoncini Grazie a tutti.